Eccolo! Eccolo qua che spunga la polla! L'americano Gaines a traguardo conquista la quarta piazza! Bravo! Eccolo qua che spunga la quarta piazza della quarta piazza! Eccolo qua che spunga la quarta piazza! Eccolo qua che spunga la quarta piazza della quarta piazza! Eccolo qua che spunga la quarta piazza! Eccolo qua che spunga la quarta piazza della quarta piazza! Eccolo qua che spunga la quarta piazza della quarta piazza! Eccolo qua che spunga la quarta piazza della quarta piazza! Eccolo qua che spunga la quarta piazza della quarta piazza! Eccolo qua che spunga la quarta piazza! Eccolo qua che spunga la quarta piazza della quarta piazza della quarta piazza! Eccolo qua che spunga la quarta piazza della quarta piazza! Eccolo qua che spunga la quarta piazza della quarta piazza! Eccolo qua!